Adesso come faccio, come faccio senza le cialde, cazzo le ho comprate ieri e già non le trovo più Ma io come faccio a lavorare in un posto così? Me lo dica lei, me lo dica Le ho cercate dappertutto, ho sbobilizzato la portineria, non ci sono più Finite cazzo, finite Mecchia, adesso non posso neanche mecchia, non posso neanche chiamare più quelli di sopra Perché quelli non scendono, se ne fottono, mecchia ma adesso vi faccio vedere io questi qua Non posso andare avanti così, lavorare con della gente di merda così Poi mi vengono i cani un po' glicemici, mi vengono gli sbalzi di pressione, minchia non lo so più Come cazzo faccio andare avanti, minchia me lo dica lei, Cristo Sono un uomo finito, poi devo fare la visita e non mi fanno più lavorare Non lo so più, perché tutti a me, ce l'hanno tutti con me, minchia ma cosa ho fatto io? Finito, è finito tutto, minchia, mi sono tutti i coglioni Per favore mi aiuti lei, per favore Mi aiuti me le vado a comprare, minchia Ne ho bisogno Per favore Ma da lei al supermercato, minchia, la sopplico Glielo chiedo in ginocchio, minchia, le mie cialte Per favore